L'Olimpica Akragas spreca 3 punti con il Villabate nella partita giocata ieri all'Esseneto alla presenza di circa 400 spettatori paganti. La squadra di mister Falzone si porta subito in vantaggio ed è al sesto del primo tempo con una rete di Ortugno che viola quella del portiere del Villabate con un colpo di testa dentro l'area di rigore. Nulla può fare il Messina. Il primo tempo è decisamente di marca olimpica, con una squadra che impone il suo gioco a quella allenata da Tilotta, e nel secondo tempo invece che il Villabate, grazie anche ai 3 innesti fatti appunto dal mister Tilotta, la paglia biancorosso e pinna che il gioco dei palermitani cambia e si movimenta con numerose incursioni nell'area biancazzurra, che invece si affievolisce minuto dopo minuto, fino a che all'82esimo Tessitore effettua un tiro cross dalla 3/4, il pallone rimbalza davanti al portiere Sgroi in uscita, che scivola a causa del campo infangato dalla pioggia e cade su se stesso, non riuscendo così a prendere la palla che entra in rete. Così è il pareggio, poco incisivi invece i cambi fatti da mister Falzone nel secondo tempo, come quello di La Rocca, Coniglio e Bellavia. All'inizio di gara un minuto di silenzio è stato osservato dagli spettatori presenti all'Esseneto per i morti delle vittime dell'alluvione in Sicilia nei giorni scorsi, così come anche un'ostruzione presente in curva da parte degli ultras agrigentini con la scritta "Rialziamoci più forte di prima". Prossimo appuntamento mercoledì alle 14:30, il recupero della partita con il Camarat, sospesa per allerta meteo, sempre all'Esseneto. Sentiamo le interviste dei mister. Una partita che sembrava per la vinta, invece all'ultimo il Villabate è riuscito a pareggiare, anche per una piccola papera del portiere. Sì, vabbè, alla fine ci può stare un errore durante la partita del portiere, però il problema è stato che non abbiamo chiuso la partita con le tante occasioni limpide che abbiamo avuto. Purtroppo il calcio è strano ed è stato sempre così, al momento in cui tu non chiude le partite alla fine arriva la beffa, però dobbiamo fare mia colpa perché il problema è nostro. Secondo me anche mentalmente non eravamo concentrati, non si possono sbagliare gol facili a porta vuota, oppure tu per tu col portiere, oppure anche l'ultimo passaggio. Questo è grave perché una squadra che sa che già è partita in ritardo, un punto penalizzazione, una partita in meno, deve recuperare per iniziare a dicembre un nuovo percorso. Anche giocando male gli ho detto sempre: ragazzi, cerchiamo di recuperare più punti possibile. Invece oggi abbiamo giocato male e non abbiamo preso punti. È inutile nasconderci, aspettiamo il mercato di dicembre, però dobbiamo arrivare con più punti possibile, ma oggi è proprio stata una giornata negativa. Io lo so, non mi aspetto di giocare bene perché so i problemi che abbiamo e le lacune che abbiamo in mezzo al campo, ovunque, però speravo tanto di vincere queste partite in casa e andarsi a giocare fuori casa, giocare anche a prendere qualche punto, per non allontanarci dalla vetta più che altro. Una partita diciamo abbastanza combattuta, sembrava che non ce la facevate, invece poi insomma il pareggio è arrivato, anche perché diciamo nella seconda fase del secondo tempo avete ben lottato per arrivare al traguardo, ma insomma anche complice una papera del portiere dell'Akragas. Sì, diciamo che è una partita abbastanza equilibrata, anche nel primo tempo siamo andati più volte vicino al gol perché abbiamo sprecato 3 palle gol, chiaramente stiamo giocando con l'Akragas, un campo da rispettare, una società da rispettare, quindi magari abbiamo pagato penso nei primi 20-25 minuti un po' la tensione di giocare in un campo importante, ho una squadra giovanissima, 14 under nella rosa, quindi ci sta che un po' si paga con l'emozione, però penso che alla fine il risultato del campo sia giusto. Forse nel secondo tempo siamo usciti un po' meglio atleticamente perché ho visto l'Akragas un po' sulle gambe, però penso che è un risultato corretto, giusto, anche loro hanno avuto le 2-3 palle per raddoppiare, siamo rimasti in partita e ci portiamo a casa un bel punto strameritato, credo sia il primo punto che perde qui l'Akragas e quindi mi fa piacere. I cambi hanno fatto anche diciamo, qualcosa in più, perché dopo i 2 cambi che ha fatto insomma, la squadra ha visto che ha reagito bene in campo. Sì, avevamo qualche problemino sulla destra con il vostro numero 7 che è veramente un giocatorino interessante e quindi ho cercato un attimino di coprire quella zona del campo che mi creava problemi e poi a quel punto quando sei in svantaggio, se devi portare a casa il risultato, ho messo un trequartista e la seconda punta accanto a Dambra e poi il risultato mi ha dato ragione, a volte va bene, a volte non va bene, però insomma questa volta li abbiamo azzeccati. Dai.